C'era una volta un bel laghetto di campagna. Era un posto selvaggio e tranquillo, illuminato dai raggi dorati del sole. A riva del laghetto, un'anatra aveva costruito il suo nido. Trascorreva tutta la giornata a covare le sue uova. Un bel giorno le uova cominciarono a schiudersi. Cip cip facevano gli anatroccoli, che per la prima volta nella loro vita vedevano il sole e l'acqua. Com'è grande e bello questo mondo, dicevano alla mamma. Andiamo ad esplorarlo. Dovete aspettare, disse loro la mamma anatra. C'è ancora un uovo che si deve schiudere, ma l'uovo non ne voleva sapere. Quel pomeriggio passò di lì una vecchia anatra, che disse alla mamma. Fammi vedere l'uovo, potrebbe essere un uovo di tacchino. Una volta ho perso una settimana con un uovo di tacchino e non c'è stato verso di far entrare in acqua i piccoletti. Sì, è proprio un uovo di tacchino. Al posto tuo lo butterei tra le canne e penserei ai miei paperotti. Ma mamma anatra continuò a covare l'ultimo uovo rimasto, finché si schiuse. Ne uscì un anatroccolo molto più grosso degli altri ed era brutto. Domani proverò a portarlo in acqua. Se è un tacchino, lo lascerò nei campi, disse l'anatra. Ma il giorno seguente l'anatroccolo si tuffò e cominciò a nuotare insieme ai suoi fratellini. Non è un tacchino, esclamò la mamma. Guardate come muove bene le zampe e come si tuffa. I fratellini del brutto anatroccolo non lo accettarono fin dal primo giorno. Il poveretto era escluso da tutti i giochi che facevano. Trascorso un mese, ma le cose andavano sempre peggio. Il brutto anatroccolo ormai non era nemmeno accettato da mamma anatra. Ogni tanto gli diceva: se solo tu fossi nato lontano da qui, saremmo tutti meglio. Un bel giorno l'anatroccolo si stufò di essere trattato così male e decise di andarsene in giro per il mondo. Era autunno e il piccolo camminò fino a raggiungere un laghetto. Lì si nascose tra le canne ad aspettare il lungo inverno. L'inverno fu duro per il povero anatroccolo. Fece la fame tra le canne. Per fortuna riuscì a sopravvivere al gelo. Arrivò la primavera e finalmente l'anatroccolo uscì dal suo rifugio per riscaldarsi un po' sotto i raggi del sole. Stava nuotando nel lago quando vide tre cigni meravigliosi passare proprio davanti a lui. Chissà cosa mi faranno, pensò il piccolo. Sono così brutto che vorranno uccidermi. I cigni, appena lo videro, si avvicinarono verso di lui, agitando le loro bellissime piume bianche. Uccidetemi, pensò l'anatroccolo, chinando il capo sull'acqua. Ma cosa vide? Nell'acqua argentata, come uno specchio, non vide il brutto anatroccolo grigio che tutti gli animali avevano preso in giro. Al suo posto c'era un bellissimo cigno bianco. L'anatroccolo si era trasformato nel cigno più bello di tutti. Del resto, che cosa importa essere nati in un pollaio di anatre quando si è usciti da un uovo di cigno? I tre cigni che si erano avvicinati erano i suoi fratelli e il piccolo si unì a loro. Da quel giorno visse felice senza pensare a quanto aveva sofferto.